A Silvi Alta, a 101 anni da questa tragedia in cui persero la vita diversi musicisti della banda di Silvi. Siamo qui per una commemorazione, da poco è stata deposta la corona sotto questo monumento che ricorda i caduti. Naturalmente c'è il concerto della banda di Picciano in chiesa e un appello per la rifondazione della nuova banda di Silvi. Leggiamo qui sul monumento: ne tramanda la memoria alle future generazioni. Quindi soprattutto un appello ai giovani, perché i fondi ci sono, la regione ha stanziato 40.000 euro, ma poi altri fondi sono disponibili, quindi la banda sicuramente rinascerà e l'appello è soprattutto ai giovani. Sindaco Scordella, 101 anni da quel tragico giorno, Silvi non dimentica. Assolutamente no, lo ricordiamo con dolore, soprattutto per le famiglie che hanno perso in quella giornata tragica, soprattutto al servizio della comunità, come la banda della città di Silvi, una banda storica che stiamo cercando di ricostituire, e proprio l'amministrazione comunale insieme a dei fondi regionali sta portando avanti questo progetto, anche al ricordo e soprattutto al ricordo delle tante persone che perirono in quella tragedia. È in attesa che questa banda rinasca, l'anno scorso la fanfara della Polizia di Stato, quest'anno la banda di Picciano. Sì, ogni anno abbiamo presentato, diciamo, questo evento con l'intervento di fanfare o di bande. Naturalmente quest'anno, causa anche maltempo, diciamo, ci siamo dovuti un attimino ridimensionare, però siamo convinti, insomma, che la giornata e lo scopo di questa serata sia ben auspicabile e soprattutto si sia raggiunto come l'interesse che ha questa città, è quello del ricordo.